Le Ferrari di Leclerc e Sainz tagliano il traguardo rispettivamente sesta e undicesima nel Gran Premio del Portogallo 2021, la terza prova stagionale. Una gara mediocre, Ferrari nell'ombra. In partenza il poleman Valtteri Bottas riesce a mantenere il comando precedendo Lewis Hamilton e Max Verstappen. Sainz sfrutta bene le gomme morbide e passa Sergio Perez. Seguono poi Norris, O'Conn e Charles Leclerc. Al termine del primo giro Kimi Raikkonen tampona il campagno di squadra Antonio Giovinazzi sul rettilineo dei box. Un finlandese danneggia irreparabilmente l'alettone anteriore uscendo di pista. La direzione di gara, al fine di consentire la pulizia della pista, invia la safety car sul tracciato. La corsa riprende dopo 5 giri, con Verstappen capace di passare subito alla prima curva e Hamilton installandosi al secondo posto. All'ottavo giro Norris riesce a superare Perez per conquistare il quarto posto in classifica. Verstappen riesce ad avvicinarsi su Bottas, venendo però marcato da Hamilton, capace di prendersi la seconda posizione già al decimo giro dei 66 previsti. Quattro giri dopo Norris cede nuovamente la quarta posizione a Perez, al diciannomesimo giro dei 66 previsti. Hamilton completa la rimonta, passando il suo compagno di squadra Bottas, a cui si avvicina di nuovo Max Verstappen. Un pilota che mi è piaciuto in questa gara è stato Sergio Perez. Perché? Perché il pilota messicano è riuscito a fare degli ottimi giri con gomme che erano agli sgoccioli. Erano molto usurate ed è riuscito con una grande abilità a tenere la prima posizione e a tenere dietro Hamilton per molti giri. Sono rimasto un po' deluso per Sainz. Per l'undicesimo posto di Sainz sono un po' deluso, ma purtroppo da quello che ho capito io c'è stato un errore in casa Ferrari. In tal caso ditemi nei commenti la vostra. Ditemi pure nei commenti cosa ne pensate. E niente ragazzi, un altro commento sulla Formula 1. Abbiamo vissuto il Gran Premio del Portogallo 2021. E ci vediamo al prossimo commento del Gran Premio di Spagna che si terrà a Barcellona. Ciao ciao!